Vai ragazzacci, partiamo subito con il gameplay numero 41 di Techrew Ecco adesso si può fare la missione, non so, non credo sia l'ultima missione, credo di no Però vediamo un po' quanti chilometri sono, ma 7 chilometri dai, ce li possiamo fare E poi andiamo in gara, a prova a tempo, non so quello che ci capiterà lì in quella missione Comunque iniziamo questo gameplay numero 41 e poi vediamo un pochettino cosa succede Ecco qui il vostro brado che cerca di correre, cerco, forse a piedi vado anche più veloce Comunque dai, ci provo eh, ora scendo e vado a piedi, promesso eh Vabbè non è il caso, non è il caso, dai possiamo, oggi ho voglia di scherzare Oh, ok perfetto, perfetto Eccomi, no, perfetto va così va, vabbè Ecco qui il vostro diablo che va Ma che ha tutte le unità, ma che ha tutte le unità, ma non rompete le palle qui Fatemi correre, su Andiamo a vincere la prossima gara No Aia No, eccoli qua i sbirri Vabbè, io scappo ragazzi, io scappo eh Vai che disemino subito Grande, grande diablo, grande Perfetto, perfetto, è un chilometro e sette, è un chilometro e seicento metri Ci siamo quasi? Siamo arrivati? Siamo arrivati o no? Ecco, sono quasi arrivato, diciamo Eccomi vai, corri brado, corri Ho potenziato un po' la macchina, spero di riuscire a fare a primo colpo questa missione, perché Non è che abbiamo, che ho tanto tempo da perdere dietro a te crew, eh Vi dico la verità, quindi Ecco qui la gara, eccola qui, eccola qui Va in singolo, si parte subito Ecco, richiede un livello 192, io Sono a 809, dai Qualcosa in più c'è, eh Qualcosa in più sotto il motore Zoe, ho trovato Troy Pronta con i rinforzi Uhu, cos'è? Una prova a tempo? Vediamo un po' Aia, elimina Troy Pesante questo, eh Corre il ragazzo lì? Corre Dai No Non per poco, ma dai Lo beccavo, lo stavo per beccare Vieni qui, Troy Vieni qui, ti faccio saltare in aria Ecco qua, grande diablo Olè, olala So, se questo mi gira all'improvviso E quello è brutto No, no Vabbè, ci sono altri tre minuti, ragazzacci, eh Ci si può riuscire, diciamo Diciamo, eh Vieni qui, vieni qui Perché scappi, eh Non ti voglio fare nulla, promesso Non ti faccio niente, promesso Dai Devo solo distruggerti per sempre Non è che Eccolo, eccolo Vai Due minuti e 43 ancora Vabbè Va per le lunghe qui la situazione Va per le lunghe Oh, non gli ho fatto nulla Eh no Dai, dai, però Non va bene così Non va bene Uh, in salita sono più veloce io Ma dai Guarda che bastardo Ma è vera Ma vabbè, dai No, vabbè, dai Non ho rimasto bloccato qui Che Mamma mia Non voglio dire, vabbè Lasciamo perdere Lasciamo perdere Meglio lasciar perdere Non aggiungo altro Meglio lasciar perdere Ma dai Su Ce la posso fare? Ce la posso fare? Dai, via Via Vabbè, è scappato quasi È quasi scappato Dai, così diablo Questa è la zona giusta Speriamo Eh no Si rinizia in città Si rinizia in città Campo aperto Nooo Ma dai Vabbè Non ce la faccio Ragazzi Non ce la faccio Non ce la può fare Non ce la può fare Ok Attenzione Sorpresa Surprise ragazzi Nel finale Quasi Nel finale Più veloce Dai Dai che la macchina è lenta Ora Dai Grande Grande Così Grande diablo Grande diablo Sempre così Vabbè Bronzo Non mi interessa Dammi qualcosa Dammi qualcosa Non mi da nulla Vabbè Vabbè Eh ragazzi Non è stato facile Non è stato facile Forza No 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 Alex La polizia Ha preso Troy Dai Su Ottimo Grazie Zoe Ah io credevo Che dall'ultima missione Invece no Vabbè Il gioco va ancora avanti Fantastico Siamo ormai giunti Al traguardo L'ultimo evento Della face off Ci attende Il vincitore Comanderà al mio fianco Ancora Proverai il gusto Molto Vi perdo E ora Spacchiamo Il mondo Vai Vediamo un po' Se riusciamo a fare Questa gara In questo gameplay Dov'è? Ah Eccola qui Siamo anche vicini Quindi 700 Io 756 Dai Si può fare Dai Si può fare O almeno ci si può provare Ragazzi Non è che Vai vediamo qui Con l'ultima gara Della face off Non lo so Vai si parte Comunque Ecco 756 Un livello richiesto È 700 Io 756 Si può fare Dai Si può fare Spero Ci siamo Ci siamo Lo sentite? È il richiamo del destino Ora difende tutto da voi Solo una gara Vi separa dal diventare Il numero 2 Dei 510 Cominciamo Ah perché giustamente Il numero 1 È lui E beh Vai Grande Ah se vinco Prendo tutto E allora vinciamo Dai Iniziamo a snossare A correre Qui va Oh Si ok Non iniziamo a portare sfiga Però per cortesia La gara è appena iniziata È distrata È distrata Ce n'è da fare Ok vai Corri diablo Corri Oh Mi servirebbe Lamborghini diablo Qui per stare a tema Però Eh questa gara qui Ragazzi La vedo pesante La vedo veramente pesante Io ve lo dico No Veramente pesante Sì sì Però devo correre Devo correre Devo solo No gli animali Per strada No No Non fate più Quelle stronzate Non fate più Quelle stronzate Vi prego Vai Corri così Brato Corri così Allo stato Brato Dai Eccomi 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 Vai sono già Quattro checkpoint Non è male Non è male Eh quattro secondi Di distacco Non è poco Però Se posso darne altri Non mi lamento Insomma Vai così Grande diablo Ecco Due secondi Come non detto Non riesco a dare più Di stacco Darne un bel rettilineo Che lì faccio la mia Sporca figura A rettilineo sono forte Ragazzi A rettilineo Non mi batte nessuno Ecco qui Ho perso Tutto il distacco Che avevo Spero di riuscire A fare questa gara Altrimenti Dovrò potenziare Un altro po' La macchina Credo Non è facile Come gara Non è facile Perché sono Abbastanza Checkpoint Abbastanza lunga Guardate Quando sono forte Qui Mamma mia Sul rettilineo Sono un campione Non mi batte nessuno Sono il re Del rettilineo No Vabbè Io ho perso tempo No Non fare queste cose Brado A metà gara Non puoi fare Queste stronzate Quasi a metà gara Ecco E' tutta una curva E' tutta una curva Tutta una curva Brado Basta Niente Eccomi Eccomi Vai Snossa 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 un po' Vai Così No No Ma dai Ecco Sapevo io Che per una stronzata Mia Perdevo molto terreno Perdevo molto terreno Vabbè Siamo a 8 checkpoint E a 3 minuti E passa di gara Non è poco Non è poco Che bella macchina Che bella macchina Una macchina molto brada Molto brada E la Ecco Vado così Vado Così Spedito Alla grande Eccomi Eccomi Ma dai Ma dai Grande Vai 10 checkpoint 10 checkpoint No Non fare così Brado Non fare così Ecco Mi affianco Lì Ma È tutta una curva Ragazzi Ora È tutta una curva Non so Se è meglio O peggio Perché Aia Ho una macchina Di calcagna Qui Sapevo io Che per i miei errori Pagavo Questa cosa E accelera Si Porti sfiga Porti sfiga E non so Se devo rifare la gara Potenziare un altro Pò la macchina Non so Veramente Ragazzi Vediamo un po' Se non riesco a vincere Devo potenziare Per forza Dai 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 E qui Devo correre Devo correre Guarda lì Che basta No Vabbè Dai Non si affronta Non si affronta Però Cioè Ero primo Ed è bastato un niente Per perdere qui Per perdere La prima posizione La gara ancora è persa Però Vai Così Vai L'ho detto Che sono il re del rettilineo L'ho detto io Mantieni il distacco Bella Diablo Bella E mantieni il distacco Ti sembra facile a te Pare facile A parlare è facile A farlo è un altro discorso No No Grande Sei quasi al traguardo Dai Ultimo checkpoint Ragazzi Ultimo checkpoint Dai che si vince Dai che si vince Dai Sì Grande Diablo Così Ora voglio il trofeo Voglio anche il trofeo Adesso Su Medaglia di bronzo Non mi Oro ragazzi Oro Non ci credo Vai La macchina 777 Via Grande Diablo Grandissimo Sì sì Ma ora Dammi il trofeo Fincio Incontrerai Shift di persona Te lo chiedo Un'ultima volta Sicuro Di volerlo fare Ma è stato Più sicuro In tutta la mia vita Perfetto Vai così Corro ragazzi Corro Vediamo un po' la mappa Anche se credo che il gameplay Dobbiamo stopparlo Ok Ok al luogo dei festeggiamenti Guardate ragazzi Vi faccio anche questa gala Oppure no Oppure no Non so Non so No Credo che conviene stoppare qui il gameplay Conviene Ma che stoppiamo Vai Proviamo a farla Su Se va vai Se non va Lo faccio nel prossimo gameplay Vai Buon divertimento a tutti Oggi sono così Vai Voglio giocare a te Crew E qui che festeggeremo? Ah Eccoti qua Finalmente Hai aiutato Eric Nell'East Coast Fatto sparire Cam Negli stati del sud Ha girato gli sbirri Nei Mountain States Sei in gamba Davvero Ci provo Anche troppo Forse Sai Troia Appena chiamato dalla galera Mi pare che tu abbia collaborato Con quelli dell'FBI Che l'hanno arrestato Non dico che sei una spia Ma Uno nella mia posizione Non può correre rischi Non trovi Allora Ho messo una taglia Sulla tua testa I 510 di tutto lo stato Ti cercano Che peccato Pare che non ci conosceremo Ti conviene scappare Ah si Devo scappare Fantastico Allora ragazzi Facciamo che Non credevo che era Una missione così lunga Da fare Vi dico la verità Facciamo che Stoppiamo il gameplay Qui Fa stoppare il gameplay Vabbè lo stoppiamo così il gameplay E ci sentiremo Nei prossimi video di Take You Quindi Gameplay numero 41 Concluso Nei prossimi gameplay Vedremo come andrà a finire Quest'inseguimento Ok Quindi un saluto ancora a tutti Dal vostro Diablotex E state sempre rock Mi raccomando Ciao Black and roll Black and roll Black and roll